Badate a voi stessi, perché i vostri cuori non siano intorpiditi da stravizio, da ubriachezza, dalle ansiose preoccupazioni di questa vita. E quel giorno non vi venga addosso, all'improvviso, come un laccio, perché verrà sopra tutti quelli che abitano su tutta la terra. Vegliate dunque pregando in ogni momento, affinché siate in grado di scampare a tutte queste cose che stanno per venire e di comparire davanti al Figlio di Dio. Luca, capitolo di numero 21, dal versetto 34 a 36. Noi da oggi fino all'ultimo mercoledì di 2021 studieremo Apocalisse, ok? Dio ha messo questo nel mio cuore e sono sicuro che servirà per edificare la nostra fede. E non solo questo, ma Dio ha usato una profeta settimana scorsa per dire così a me: tu tornerai a scrivere libri, perché io già scrivevo libri prima e mi sono fermato da qualche anno, e Dio ha messo in mio cuore di scrivere, di prendere tutto quello che parleremo fino a dicembre qua e scrivere un libro su Apocalisse. E il tema sarà: noi siamo nell'Apocalisse. L'Apocalisse è già arrivato. E noi cominceremo una linea di ragionamento da adesso in poi, al quale io cercherò il massimo di portare chiarezza per non lasciare dubbio. E quando si parla di rivelazione di Apocalisse, esiste diverse idee di interpretazione. E io non voglio qui portare alcuna idea che è più pazzia che una idea, quindi voglio portare quello che la nostra Chiesa crede e di un certo punto la maggioranza crede. Per chi non lo sa, hanno fatto uno studio negli Stati Uniti e una ricerca al quale di più di 300 milioni di abitanti, 67% degli abitanti sa e crede nel ritorno di Cristo. Ti rendi conto il numero? Di 300 milioni di abitanti, 67% sa cosa è il ritorno di Cristo e crede. Perché, pastore? Semplice. Questo è il risultato di una nazione protestante. Questo è il risultato di una nazione quando è protestante. Non c'è ignoranza biblica. E questo risultato qua, questo numero, non è il numero di chi va in chiesa, è il numero degli americani. Hanno fatto un'altra ricerca nelle Americhe, sia America del Nord che del Sud, perché esiste alcune idee, due in particolare. Se noi come Chiesa passeremo la tribolazione qui in questa terra e conosceremo l'Anticristo, o se noi non conosceremo e non passeremo. E in questo studio 73% dei teologi e studiosi hanno interpretato che la Chiesa non vivrà la grande tribolazione. Ossia, un numero ridotto di 27% crede che passerà. Solo che noi dobbiamo capire una cosa, quando si parla di teologia, interpretazione biblica. La Chiesa è passata per un periodo delle tenebre, il periodo medievale di più di 1000 anni, della parte più oscura della Chiesa. E lì è successo una cosa che io ho inventato questo nome ieri, fallimento teologico. Ossia, per più di 1000 anni c'è stato un fallimento teologico dentro della Chiesa, perché era il periodo di oscurità. Il Vaticano, o meglio Roma, ha creato pure la teologia che per andare in cielo doveva pagare.
Per confessare il peccato dovevo pagare. Allora, perché io sto parlando di questo? Perché la teologia resuscita, e io sto inventando questo termine, dopo degli anni 1700 in poi. Perché quando arriva la riforma e finisce il periodo medievale per il nuovo mondo, e adesso arriva la riforma, finisce il periodo della tenebra della Chiesa, Lutero ancora era completamente influenziato dalla teologia cattolica. E qual era la teologia cattolica? Basata su Sant'Agostino. Che cosa faceva Sant'Agostino? Lui voleva criare un metodo che gli uomini fossero capaci di conoscere, o meglio, interpretare meglio la Bibbia. Quindi lui crea un metodo a quale usasse la filosofia aristotelica perché, tra virgolette, gli uomini fossero capaci di comprendere con più realtà la Bibbia. E dentro di questa filosofia aristotelica, dentro della teologia, lui comincia a creare una idea che non esiste questa storia di millennio che Gesù verrà abitare qui. Questa è una cosa figurata, non è una cosa literale. Non esisterà l'anticristo, anzi, già tornato, magari è stato Nero. E attraverso questi insegnamenti cosa è successo? Se la teologia è fallita per più di 1000 anni, è normale che c'è una ignoranza teologica per tanto tempo, che è durato tanto tempo. Allora, quando arriva il 1700, la teologia comincia a risuscitare e lì comincia adesso a arrivare le idee a quali crediamo oggi. E da 1800 cominciano a parlare del rapimento della Chiesa. Alcune persone dicono così: ma vai credere nel rapimento? Ma questa idea è da 1800? Allora tu ti basi al periodo medievale di più di 1000 anni di fallimento teologico, dove si vendeva pure la salvezza. Mi seguite il ragionamento? Allora, noi come Chiesa dobbiamo capire una cosa: il rapimento della Chiesa non è l'evangelica, è quelli che sono in Cristo Gesù, sia brasiliano, italiano, giudeu, non importa. Il rapimento della Chiesa non solo è una realtà, ma era una predica degli apostoli, e il ritorno di Cristo era la principale predica della prima Chiesa, la Chiesa primitiva. Perché la croce non è il piano completo di Dio, la croce è il centro. Il piano completo di Dio noi conosciamo attraverso l'Apocalisse. Dopo la croce c'è ancora il Pentecoste, dopo il Pentecoste c'è la raccolta, cioè le prime conversioni. Dopo la raccolta noi vediamo adesso il periodo che si aspetta il ritorno di Cristo. Allora non possiamo pensare che la croce è il piano completo, no, la croce è il centro. Apocalisse è il piano completo di Dio. Solo attraverso Apocalisse noi sappiamo qual è il piano completo del Padre per la umanità. E qual è il mio fastidio teologico oggi? È che grande parte della Chiesa vuole fermare nella croce, e per quello esiste una ignoranza di conoscenza biblica di qual è il piano completo, che non finisce nella croce. La croce è il mezzo, però è anche l'inizio. La croce è il mezzo, ma è l'inizio dell'Apocalisse. Non esiste Apocalisse senza la croce. E la croce è la porta dell'Apocalisse. Allora Apocalisse non comincia nell'ultimo libro della Bibbia. Apocalisse comincia nella resurrezione di Cristo. E quando parliamo di ritorno di Cristo, il ritorno di Lui, non solo Giovanni ha parlato di questo nell'Apocalisse. Tutti gli apostoli hanno parlato a rispetto del ritorno di Cristo. I profeti hanno parlato a rispetto del ritorno di Cristo. E di tutti i libri del Nuovo Testamento, a parte Filemone, Seconda Giovanni e Terza Giovanni, tutti gli altri libri del Nuovo Testamento parlano del ritorno di Cristo. Ossia, la predica del ritorno di Cristo era una predica importantissima per la Chiesa.
E guarda che cosa interessante. Eu não posso iniziare Apocalisse dalla lettera di Apocalisse, perché Apocalisse comincia nei Vangeli. I Vangeli è il prefazio dell'Apocalisse. Tutti i libri hanno un prefazio. E quando noi leggiamo qui Luca, capitolo 21, che ho detto, badate a voi stessi. Versetto 34. Perché i vostri cuori non siano intorpiditi di stravizio, di ubriachezza, dalle ansiose preoccupazioni di questa vita, e quel giorno vi venga addosso dall'improvviso come un laccio. La predica di Gesù, state attenti perché non state troppo distratti, troppo impegnati nelle vostre cose, nelle vostre ansie. E quando arriva il giorno del Signore vi prende di sorpresa. Poi, perché verrà sopra di tutti quelli che abitano sulla terra. Vegliate dunque pregando in ogni momento. Ossia, lui vuole che noi stiamo pregando, ma prima di pregare, vegliando, attenti, affinché siate in grado di scampare. Originale qui, la parola scampare è evitare. Ripete come evitare. A tutte queste cose che stanno per venire, virgola, e di comparire davanti al Figlio dell'uomo. Quando noi leggiamo scampare e evitare, io già comincio, perché oggi sarà la introduzione di Apocalisse, o meglio, introduzione dell'introduzione di Apocalisse. Ok? Quando leggiamo lì scampare, io voglio già dire che noi difenderemo la tesi che noi eviteremo la tribolazione. Dio ci farà evitare, non partecipare. Perché, pastore? Perché noi compariremo davanti al Figlio dell'uomo. Alleluia. Allora, quando si parla della grazia, era della grazia, che è quella che noi viviamo oggi, due cose sono fondamentali nell'inizio dell'era della grazia. La prima, la resurrezione di Cristo. La seconda, il rapimento di Cristo. Cristo è stato rapito. Lui era lì con i discepoli e davanti agli occhi dei discepoli lui sale col suo corpo e vai in cielo. Allora, quando noi parliamo di Gesù, un giorno noi conosceremo Gesù come lui era in questa terra, perché lui è andato nel cielo. Lì sapremo se era moro, se era nero, se era bianco, se era giallo. Non lo so, ma lui è salito, è stato rapito. Quindi la prima cosa che succede nell'era della grazia perché inizi è resurrezione di Cristo. La seconda cosa è rapimento di Cristo. Un giorno la grazia finirà, la era della grazia. E succederanno due cose quando la era finirà della grazia. La prima, la Bibbia dice, la resurrezione dei morti. La seconda, il rapimento della Chiesa. Perché la Bibbia dice che prima che la Chiesa sia rapita, prima sarà resuscitata in morte. Allora vedi che la stessa cosa che succede nell'era della grazia succederà nel finale della grazia. Resurrezione e rapimento. Allora, non possiamo avere un'idea, perché così noi non siamo qui per parlare di Apocalisse per mettere nessuno in ansia. La predica di Apocalisse non è per mettere in ansia, panico o paura. La predica di Apocalisse serve per mantenere dentro di noi la viva speranza. Viva speranza è la speranza che Cristo ritornerà. Ok? Non è speranza che la porta si aprirà per te, che tuo marito si converterà, o che tu guadagnerai soldi. No, viva speranza è il ritorno di Cristo. Allora Apocalisse è per mantenere vivo, perché noi possiamo vegliare e pregare. Apro un parentesi, in tutti i culti noi pregheremo, avremo almeno 5 minuti di preghiera a rispetto del ritorno di Cristo, per poter ravvivare la nostra fede. Allora, purtroppo viviamo in un tempo che c'è due tipi di estremi. Quelli che mettono panico, oh Gesù tornerà e tornerà all'inferno.
Oh, Gesù tornerà e tu rimanerai. Sai, e sempre ci sono dei pazzi di questo genere. E l'altro estremo. Ah, perché parlare di questo? Non dobbiamo capire di Apocalisse, dobbiamo pensare in amare a Gesù. Esistono questi due estremi. Ascolta quello che io ti dirò. Tutti e due estremi sono eresie. È eresia dire così, non preoccupare. E io spiegherò perché è eresia. Perché parlare di Apocalisse pouco importa. E apro un altro parentesi qua in questa chiesa. Io non sto predicando Apocalisse per via dei Covid. Io predico a respeito di Apocalisse già há 17-18 anni. Ok? Non è per colpa che c'è un virus, no. Há 17-18 anni che predico questo. La prima volta che ho studiato Apocalisse, io mi sono chiuso in un appartamento e sono rimasto 7 giorni senza uscire, studiando con i maestri, pastori, in una conferenza nel Giappone, quando non esisteva neanche diretta. Allora, non sto predicando per il Covid, ma Apocalisse è una predica che fa parte della Chiesa di Cristo. Allora, guarda bene, Apocalisse vuol dire rivelazione, profezie. Quindi Apocalisse non vuol dire fine del mondo, perché quando succede alcune cose la gente dice stiamo vivendo l'Apocalisse. Apocalisse è rivelazione, profezie. Per quello che Apocalisse comincia con Cristo, perché Lui dà la rivelazione, Lui dà la profezia del piano completo del Padre. Mi seguite fino qui? Allora io leggerò un sacco di versetti. Giovanni capitolo 14, se tu non riesci a seguire puoi guardare anche a casa e scrivere. Versetto di numero 1 dice così: non sia turbato il vostro cuore. Vedi che non c'è questa roba di mettere panico, paura? Non sia turbato il vostro cuore. Abbiate fede in Dio e abbiate fede anche in me. Nella casa del mio padre, nel Padre mio vi sono molti posti. Sono nel versetto 1, 2. Se non ve l'avrei detto, io vado a prepararvi un posto. C'è quindi già i posti lì per noi. 3. Quando sarò andato e vi avrò preparato un posto, ritornerò e vi prenderò con me. Quando una persona dice, come diceva Sant'Agostino, e si è creata una base teologica per diversi anni. No, che storia è questa? Che Cristo viene a prendere? Ma come sarà possibile portarci? Lui sta dicendo che Lui verrà e ci prenderà. Prenderà. Guarda bene. Ritornerò per che cosa? Per abitare qui? No, e vi prenderò. Qui io già metto per terra qualsiasi tipo di idea che noi non andremo da Cristo e che Lui ritornerà e stabilirà suo reino qua, soltanto no. Prima Lui ritornerà e prima Lui ci prenderà. Alleluia. Ci voleva un gloria a Dio dalla tua parte. Perché siate anche voi dove sono io. Alleluia. E del luogo dove io vado, voi conoscete la via. Allora, andiamo a un altro testo. 1 Tessalonicensi capitolo 4. Tessalonicensi. Versetto 13. Allora, abbiamo capito che Lui tornerà per prenderci e portarci di questa terra. Ok? Ma io voglio dare colore a questo quadro perché tu capisca con più chiarezza. Ripeto, è la introduzione di Apocalisse. Versetto 13 dice così. 1 Tessalonicensi 4, 13. Non vogliamo poi lasciarvi nella ignoranza. Quindi, attento. La idea biblica di Paolo è: io non voglio che voi siate ignoranza. Due tipi di ignoranza. Quella di non conoscere, di non avere la conoscenza, e quella di ignorare. Ah não, tanto, não é adesso. Per che preoccuparsi? Alleluia, sinto la guarda,
Io sento un caldo nel cuore quando parlo di queste cose. Io non voglio lasciarvi nella ignoranza, fratelli, circa quelli che sono morti perché non continuate ad affliggervi come gli altri che non hanno speranza. Noi crediamo infatti che Gesù è morto e risuscitato, così anche quelli che sono morti. Perché quando Gesù è morto e risuscitato, la Bibbia dice in Matteo 27, non c'è bisogno di aprire, che i sepolcri di Gerusalemme sono aperti e altri si sono risuscitati con lui. Quello era un spoiler di Cristo, di come sarà nel giorno del rapimento. Tutti i film c'è un spoiler. Allora Cristo ha detto così: lascio un spoiler per voi. Lui risuscita nel terzo giorno e in quel giorno nei sepolcri di Gerusalemme tutti i sepolcri sono aperti. La Bibbia dice e sono entrati nella città e i testimoni hanno visto. Quanti testimoni erano? Circa 500 persone hanno visto i morti risuscitare. Immagina una persona che tu hai perso negli ultimi 5 anni e tu dici: oh, ciao, sei qua. E Paolo dice: non siate ignoranti. Noi crediamo, versetto 14. Noi crediamo infatti che Gesù è morto e risuscitato, così anche quelli che sono morti. Dio li radunerà per mezzo di Gesù insieme con lui. Questi vi diciamo sulla parola del Signore, noi viviamo e saremo ancora in vita per la venuta del Signore. Ossia, lui verrà e noi saremo vivi. Sarà una cosa reale, come un giorno di oggi che tu ti alzi e vai a lavorare. Non avremo alcun vantaggio su quelli che sono morti. E capiremo qui. Ossia, il fatto che già ci sono morte alcune persone e Gesù torna nella nostra generazione, non c'è nessun vantaggio, calma. Dove sono? 16. Perché il Signore stesso ha una ordine alla voce dell'arcangelo e al suono della tromba. Perché una ordine della voce dell'arcangelo e al suono della tromba? L'arcangelo, la sua voce, è quella che porterà tutti quelli che sono morti in Cristo prima della generazione del ritorno di Cristo. Quando tu leggi Daniele, capitolo 12, versetto 13, la parola dice questo, che loro devono perseverare fino alla fine, perché nell'ultimo giorno possano risuscitare. Allora, l'arcangelo prima dà un grido e dopo viene la tromba di Dio, l'altro grido. Discenderà dal cielo, ok? Discenderà dal cielo e prima risorgeranno i morti in Cristo, ossia tutti quelli che sono morti e sono morti con fede in Cristo risusciteranno prima. Dove sono? Io quando sono senza occhiali mi perco ogni tanto. 17, vero? Quindi noi, i vivi, superstiti, oh alleluia, superstiti, grazie, sopravvissuti, saremo, come c'è scritto, rapiti insieme con loro tra le nuvole. Apro un altro parentesi, perché voglio portare chiarezza. Io voglio che questa chiesa, 31 di dicembre, abbia una chiarezza dell'Apocalisse. Noi non incontreremo Gesù nelle nuvole. Guarda bene, verremo rapiti insieme con loro sulle nuvole, ossia i morti arriveranno e noi troveremo i morti in Cristo sulle nuvole. Calma. A incontrare il Signore nell'aria. Quindi la Bibbia non dice così che il Signore ci aspetterà nelle nuvole e ci troveremo lì. No, incontreremo i morti nelle nuvole e dopo incontrare con il Signore nell'aria. Probabilmente questa area è la porta del paradiso, la porta del cielo. Come dice il salmista: alzate porta eterna perché sta arrivando il Re della gloria. Quindi troveremo sulle nuvole e dopo andremo a incontrare con Lui nelle aree. E così che cosa saremo con il Signore?
versetto 18. Confortatevi dunque a vicenda con queste. Confortatevi a dire, predicate uno all'altro su questo fatto. Predicate, parlate. Qua non sta dicendo così, metta paura. Se tu non ti converti vai all'inferno, Gesù sta tornando, guarda, hai visto quella confusione che c'è? Attenzione, no, confortatevi. Solo un tipo di parola c'è conforto, la parola di Dio. Allora lui dice, predicate a rispetto di questa cosa. Allora io affermo che è una eresia mettere paura e panico nelle persone, e è una eresia essere menefreghista, ignorare il fatto che Gesù ritornerà e prima di ritornare lui rapirà la chiesa, che sono due cose diverse. E capiremo questo adesso. Allora la Bibbia ci insegna che Gesù verrà per due tipi di persone. Numero uno, per chi lo sta aspettando. E questo possiamo trovare in 2 Pietro capitolo 3 versetto 11 al 12. Non leggeremo adesso, ok? Anzi, leggo solo io. Mentre attendete e affrettate la venuta del grande giorno di Dio. La Bibbia dice che noi non soltanto stiamo aspettando Lui, ma stiamo affrettando, desiderando, anelando. Quindi Gesù tornerà per quelli che aspettano Lui e secondo per quelli che amano il suo ritorno. Dopo tu puoi scrivere nella tua Bibbia 2 Timoteo capitolo 4:8. Lui parla di chi sta aspettando e chi ama il suo ritorno. E non studieremo su questo che dirò adesso, più avanti. Avrà un premio specifico per quelli che amano il ritorno di Cristo, chiamato corona della gioia. Quindi una cosa è aspettare, un'altra cosa è amare il suo ritorno. E la Bibbia ci insegnerà, e studieremo più avanti, che c'è una corona, un premio specifico per chi ama il ritorno di Cristo. Perciò non ascoltate stupidaggini che ti fa pensare che Apocalisse non è una predica che dobbiamo parlare tra di noi. Allora, rapimento e ritorno, due cose diverse. La parola rapimento nell'originale vuol dire in greco arpazzo, ossia torto alla forza, preso, sequestrato. E da questa parola deriva anche arpax, che vuol dire rubare, come un ladro, come un sequestratore. E noi capiremo perché lui dice rapimento e perché lui dice che sarà come il ladro della notte. Allora, quando noi leggiamo qui la Bibbia, è Matteo capitolo 25. Noi non leggeremo tutti i versetti, ma dal versetto di numero 10. Parla di 10 vergini, ok? E c'è una caratteristica in questi due gruppi: stolte e sagge. Memorizza quello che dirò adesso. Sagge. Ossia, la caratteristica della Chiesa dell'ultimo tempo sarà saggezza. Saggezza non è intelligenza. Intelligenza vuol dire conoscenza accademica. Nei ultimi giorni si avrà grande conoscenza accademica e per quello esisterà i falsi maestri. Saggezza viene dal cielo. E la caratteristica delle 5 vergini che noi prenderemo come esempio principale è che loro erano sagge. La ultima chiesa avrà questa caratteristica saggia, però avrà anche una caratteristica di stolta. E il versetto 10 dice così: ora, mentre quelli che andavano per comprare l'olio, arrivò lo sposo e le vergini che erano pronte entrarono con lui alle nozze. E la porta fu chiusa. Più tardi arrivarono anche le altre vergini e incominciarono a dire: Signore, Signore, apriti. Guarda bene, in questo capitolo, tu puoi leggere a casa, prima che succeda questo c'è un grido che non si sa chi. Una voce che grida: lo sposo sta arrivando!
E subito questi 10 virgini si prepara. Rivelazione biblica per questo è: la voce profetica sarà la predica. Perché quando noi leggiamo la Bibbia, Apocalisse, esiste la rivelazione di Dio per ogni chiesa. E Dio, per parlare con ogni chiesa in Apocalisse, Lui parla con l'angelo della chiesa. Cosa vuol dire angelo nell'ebraico? Messaggero. Per noi angelo, noi nella cultura occidentale, è solo quello che vola, quello che abita nel cielo. Angelo è messaggero. E Dio, Gesù, dà un messaggio al messaggero di ogni chiesa. E guarda che cosa interessante. Qual è il problema di oggi? No, più avanti dico questo, perché questo problema voglio che ragionate insieme a me. Allora, guarda bene. C'è un grido dicendo: è arrivato lo sposo. Arriva lo sposo. 5 stolte adesso arrivano per i 5 saggi e dice: mi dai un poco di olio? E le saggi dice: no, perché non c'è abbastanza per noi. Nei giorni di oggi sarebbe questo, la notizia su reti social. Questa chiesa non ama il prossimo. Che cattiva. Ha chiesto un po' di olio, poteva regalare, ma non ha dato. È così o no? Loro hanno chiesto le sagge, e se Cristo ha chiamato loro di sagge, perché sono sagge. È una caratteristica. Quindi non erano cattive, erano sagge. Allora loro vanno a comprare, cercare. Quando tornano, la Bibbia dice che non trova più loro lì. Ossia, il rapimento sarà segreto. Perché le 5 vergini storte, quando arrivano, non c'è più, non vedi, non sa cosa è successo. Però c'è una caratteristica che voglio prendere con te qua adesso. La Bibbia dice così: che loro, capitolo 25 di Matteo, dice così, versetto di numero 8, la parte B: dateci il vostro olio, perché le nostre lampade si spengono. Preparati per non scandalizzarti. La Bibbia non dice che la lampada era spenta. Loro chiedono l'olio prima che la lampada si spenga. C'era luce. In questo caso biblico qui, l'olio non è lo Spirito Santo. Perché in Apocalisse, quando Dio critica le chiese, dice: se voi non prendete una posizione, io tolerò il candelabro, la lampada, che era lo Spirito. Ah, detalhe. Quando leggiamo Apocalisse, noi non vediamo parole di incoraggiamento che Dio ti perdona così, fai tutto quello che vuole. Gli ultimi giorni sarà parola di confronto contro i peccati. Allora, lampada qui è lo Spirito Santo. E l'olio è quello che dà il fuoco. Allora, per scandalizzare il tuo cervello, tutte e 10 avevano lo Spirito Santo. Perché la lampada delle stolte non era spenta. La differenza è che le stolte non aveva olio più per alimentare il poco che c'era. E le sagge avevano la lampada accesa e l'olio, cioè quello che lascia la lampada accesa. Per quello che Paolo dice: non spegnete lo spirito. Capito che quando Gesù ritornerà per prendere le 5 sagge, le 5 che rimangono, apro un altro parentesi per te. Lui non parla uno, plurale. Questo fa vedere che non esiste chiesa solitaria da solo a casa chiuso. 5 e 5. Lui poteva fare un esempio: una vergine per me a posto. Ma qui sta parlando della comunione, comunità, corpo, collettività. Guarda che cosa interessante. Tutti e 10 avevano lo Spirito, ma 5 stava spegnendo lo Spirito. Non c'era più come. Allora,
il ritorno di lui, o meglio, il rapimento sarà così. Quando leggo qua si capisce che non tutti vedranno, ci cercheranno. Non tutti os credenti andranno, è solo chi ha la lampada accesa e chi ha l'olio per alimentare questa lampada, non solo accesa. Allora, qui è il rapto. Dopo il rapimento, e non entro tanto in dettaglio perché entreremo più avanti, noi passeremo un tempo, e questo rapto è per la nozze dell'agnello, per dopo ritornare nella terra con Cristo. E lì si viene il secondo ritorno di Cristo, la seconda venuta. E come io posso garantire questo? Non garantisco adesso, salto, perché il tempo è già volato. Salto per la prossimo mercoledì. Però, Matteo 24, già che siamo qui. Allora, c'è un rapto, dobbiamo insegnare, dobbiamo avere vita, dobbiamo stare attenti, vigilare, pregare, confortare uno agli altri. Solo che dobbiamo capire che esiste alcuni segni biblici per capire che Gesù sta tornando. E capitolo 24 arrivano i discepoli per Gesù e dice: wow, guarda questo tempio come è bello, cosa ha fatto Erode. Erode è bravo, che bellissimo. Allora lui risponde così, versetto 2: ma egli rispose a loro: vedete tutte queste cose? Io vi dico, in verità, non sarà lasciata qui pietra su pietra che non sia diroccata. Versetto 3: mentre egli era seduto sul monte degli Olivi, i discepoli gli avvicinarono a disparte dicendo: dici quando avverranno queste cose e quale sarà il segno della venuta della... Aspetta. Allora, i discepoli sono curiosi e domandano così. Loro fanno 3 domande in questo versetto. La prima: dici quando saranno queste cose, ossia quando il tempio sarà crollato. Numero 2: quale sarà il segno della tua venuta e della età presente, dei fini dei tempi? 3 domande. 3 domande. Quando crollerà il tempio, quando Cristo ritornerà e quando è il fine dei tempi. Vedi che sono stagioni diverse che vivremo. Allora Cristo comincia a rispondere tutto non in ordine cronologica. Dice così, versetto 4: Gesù rispose a loro: guardate perché nessuno vi seduca. Attenti. Prima Paolo dice: state attenti per non essere ignoranti. Adesso dice: attento perché nessuno vi seduca. Parola seduzione vuol dire engano, che non vi ingani. Poiché molti verranno nel mio nome dicendo: io sono il Cristo, e ne sedurranno molti. Attenti com quello che dirò adesso. Noi vedremo una parola specifica. Io voglio che tu memorizzi: molti. Molti. Quando la Bibbia dice alcuni, numero piccolo. Quando dice molti, numero grande. 10 virgini, 5 rimani, 5 vai, molti rimangono. Ok? Noi vedremo che quando si parla di rimanere in questa terra, Cristo dirà quantitativamente come sarà. Attento. Molti. Pausa. Nel periodo di Cristo, dopo della... Perché qualcuno pode dire così: pastore, ma terremoto sempre avuto, questa roba sempre avuto, è vero. Però, quando i segni dei tempi sarà come il dolore di parto, quindi si chiama contrazione. E tu che sei donna e sei mamma sa cosa è contrazione. Comincia nel 7° mese, ma tu non partorisci nel 7° mese, solo nel 9. E cosa è la contrazione? Aumenta. Allora tutto quello che io dirò adesso aumenta ogni secolo che viviamo. Alcuni diranno che io sono Cristo. La parola Cristo qua è Mashiach. Dopo di Gesù c'è stato in quel periodo della Chiesa dell'inizio 78 persone che diceva essere Mashiach, il Cristo. Solo che dopo di questo, fino al giorno di oggi, ogni tanto c'è gente che dice io sono il Cristo. Si è aumentato questo numero. Più avanti, dove sono fermato? E ne sedurranno molti. Attenti.
Versetto 6. Voi direte parlare di guerre e di rumori di guerre. Allora, attento con quello che io spiegherò. Guerre e rumori di guerra. Ok? In quello tempo di guerra globale che prende il globo, ok? Sei stato diverse guerre, più di 20. Ma non era quella che è successo come la guerra mondiale a quale noi conosciamo. Qui lui sta parlando di guerra, come la mondiale che noi conosciamo, ok? E di rumori di guerra. Guardate di non turbare, infatti bisogna che questo avvenga, ma non sarà ancora la fine, ossia è il travaglio. Non c'è la fine ancora, calma. Adesso un'altra rivelazione per te. Perché insorgerà nazione contro nazione, il regno contro il regno. Pausa. Guerre, rumori di guerra. Guerra e minacce di guerra. Adesso nazione contro nazione, regno contro regno. Cosa vuoi dire? Nazione qua vuoi dire nella lingua originale etno, di etnia. Quindi lì vuoi dire che avrà guerra, come conosciamo mondiale, poi guerra di etnia contro etnia. Ossia dentro di una nazione, etnie litigheranno tra di loro. Etno contro etno. Secondo, reino contro reino, reino con la R piccola. Reino qua è di Basileia, che deriva anche basilica. Ti fa ricordare qualcosa di basilica? Basilica di San Pietro. Allora, lui sta dicendo guerre, sta parlando di nazioni, guerra mondiale, sta parlando etnia contro etnia, litigio della stessa etnia dentro di sé, e questa etnia contro etnia è insieme a reino contro reino, Basileia, o meglio, basilica contro basilica, ossia religione contro religione. 3 tipi di guerra: quella globale, etnia contro etnia dentro di una nazione, che può essere, e religione contro religione. Come, pastore? Semplice. La India, tempo fa, ha avuto un litigio tra muçulmani e induisti. Cosa hanno fatto? Hanno diviso e lì si forma il Pakistan. In Siria e Iraq, muçulmano uccide muçulmano. Religione contro religione, etnia contro etnia. Alleluia. Non per la morte di altri, ma per la spiegazione che Cristo lascia chiara per noi. Dove sono adesso, versetto? 7b. Perché isso gerará nazione contro nazione. Ok. Ci saranno carestie, terremoti in vari luoghi. Carestia che viviamo oggi, di ogni 10 bambini, 4 no hanno da mangiare e da bere. Si è aumentato. Terremoti nel tempo di Cristo succedeva in ogni 300 anni o 500. Oggi, a giorno, succede circa di 50 a 100 terremoti a giorno, fino alla scala Richter di 5.2. Nel tempo di Gesù, la scala massima che c'era era 4 punti. Pompeia è stata distrutta con 5.2. Oggi abbiamo un terremoto con la scala 9. E un giorno, la Bibbia dice che Gesù camminerà sul Monte dell'Oliva e dividerà in mezzo un terremoto. Gli studiosi hanno studiato che per dividere il Monte dell'Oliva in mezzo deve essere una scala Richter di 14 punti. Noi stiamo arrivando già alla scala Richter di 10. Aumentato, vedi che la contrazione aumenta tanto di terremoto? La carestia anche, dove sono? Mi aiutate? Ancora nel 7, non finisco mai. 8. Ma tutto questo non sarà che principio di dolore, vedi? Contrazione. Allora vi preparati, perché voglio scandalizzare te di nuovo. Vi abbandoneranno all'oppressione, vi uccideranno, sarete odiati. Noi saremo odiati per le nazioni. Parleranno male di noi. Calma. Dove sono? 9, 8, né? 9. Uccideranno, sarete odiati dalla gente a motivo del mio nome. Ossia, le nazioni ci odierà. Noi non saremo dolci per le nazioni. La Bibbia dice che noi siamo sale della terra. Prendi un mucchio di sale e metti nella bocca e un mucchio di zucchero. Il zucchero tu riesci a mangiare, tu riesci a mettere il sale e mangiare?
non tu sputa. Noi saremo come sale, il mondo ci sputerà. Noi non saremo dolci, come la gente pensa. Dio è amore, ma l'amore non è Dio. E quando l'amore diventa Dio, diventa una eresia. Allora molti si svieranno, attento, guarda bene, di novo, monti, quantità grande, si svieranno credenti. Si tradiranno, spirito di Giuda, avrà tradimento dentro della chiesa e si odieranno a vicenda. Noi ci litigheremo di più. È Gesù parlando, non io. Non è una profezia di Daniel. Ossia, la chiesa degli ultimi tempi ci sarà una grande perdita dei propri credenti. Perché ci sarà tradimento, odio, litigio tra di noi. E non spaventi. La gente dirà, io non vengo in chiesa per Tizio. Tizio mi ha deluso. E per quello che esiste una seconda chiesa oggi, che è la chiesa della gente che è ferita con la chiesa. Cristo ha parlato che questo aumenterebbe. Dove sono? 10? E dice che sono monti. Di nuovo 11. Adesso attenzione. Molti falsi profeti sorgeranno. Il falso profeta che sorgerà è la risposta per gli sviati e quelli che sono usciti dalla chiesa. Loro arrivano non con una falsa profezia, ma con un falso evangelo. È lì che l'amore diventerà Dio e Dio è amore. E perché l'amore diventa Dio dei falsi profeti? Perché loro diranno, no, fai quello che ti pare, peccato non c'entra niente. Dio ti ama come sei. Loro faranno un peccato di un modo relativo, troppo dolce. Allora i falsi profeti era la risposta per prendere questi che si svieranno. E la Bibbia dice molti falsi profeti, ossia accrescerà le chiese o i falsi profeti di questo genere. E sedurranno, ossia inganneranno, quanti? Molti, 12. Poiché la iniquità aumenterà, ossia il peccato aumenterà tantissimo. Non pensare che il peccato diminuirà, aumenterà. Tutto quello che tu non hai visto, da tua non hai visto, aumenterà tantissimo. E guarda bene, stiamo già finendo. L'amore dei più si raffredderà. Amore qua dice è agape. Solo un popolo nel mondo può avere amore agape, chi è salvato per Cristo Gesù. Quindi l'amore a Dio e l'amore al prossimo si raffredderà. E di monti si raffredderà. 13. Attenzione. Perché che Dio è amore e l'amore non è Dio? Perché se l'amore è Dio, se noi parliamo di amore senza parlare che Dio ha lasciato un'insegnanza, noi pensiamo che Dio non punirà nessuno. Nel versetto 13 dice così: ma chi, non dice monti, chi avrà perseverato, ossia non abbandonato, non si è sviato, sino alla fine sarà salvato. Alleluia, gloria a Dio. E questo Vangelo del Regno sarà predicato in tutto il mondo affinché ne sia resa testemunanza in tutta la gente, allora verrà la fine. Allora, dopo che arriva questi falsi profeti, dopo che arriva tutto questo, il Vangelo sarà predicato in tutto il mondo. Attenzione, che tutto il mondo è questo? Il Vangelo esce da Gerusalemme, Giudea, Samaria, ai confini della terra. Qual è tutto il mondo? Come io posso affermare che già stiamo vivendo tutto il mondo? Semplice. Tutto il mondo è le Americhe. Vuoi un esempio? L'ultimo continente a essere scoperto è stato l'America. Pastore, Oceania era Asia. E quando il Vangelo esce da Gerusalemme, arriva nell'Asia, arriva nell'Europa, arriva nell'Africa e per ultimo arriva nell'America. Quindi è già toccato nell'ultimo, ai confini della terra. Il Papa Francesco, quando è stato eletto, come chiamavano lui? Il Papa del fine del mondo. Fai un Google e vedi a casa. Papa Francesco, Papa fine del mondo. È questa la nomenclatura che hanno dato a lui. Quindi il Vangelo sarà predicato da tutta la gente, fino all'ultimo posto di questo mondo.
Pastore, ma nella Asia che adesso non c'è. La Asia non ha bisogno di essere toccata dall'Evangelo, ma ha bisogno di essere reevangelizzata. Di nuovo, perché le 7 chiese di Apocalisse sono nella Asia. Allora, guarda che cosa interessante. Io mi fermo qua, perché io vorrei parlare di tante altre cose, ma finisco dicendo versetto 32. Imparate dal fico questa similitudine quando già i suoi rami si fanno teneri e le molte foglie vi saprete che la estate è vicina. Perché la estate? La estate è il rapimento. Perché il rapimento? Perché Cantici dei Cantici, capitolo 2, versetto 11 e 12, dice così: il tempo di cantare è arrivato. L'inverno è passato, la primavera è arrivato. Gesù quando muore nella Páscoa, primavera. Allora è tempo di cantare, di lodare, di adorare. Nel ritorno di Cristo sarà nella estate, non è tempo di cantare. Per quello dice la estate è arrivato, punto. Se Gesù arriva nella Páscoa, e la probabilità che ho già detto tramite la festa biblica che Gesù arrivi nel Rosh Hashanah è una festa delle trombe che è nel finale dell'estate. E la Bibbia dice, la estate, dopo che il fico fiorisce, è vicina. Così anche voi quando vedrete queste cose sappiate che è vicino e è proprio alle porte. Io vi dico in verità che questa generazione non passerà prima che tutte queste cose siano successe. Il cielo e la terra passeranno, ma le mie parole non passerà. Perché la mia parola non passerà? Perché nel millennio, nel governo di Cristo, questa sarà ancora la legge divina. Allora, finisco dicendo quando dice, guarda il fico quando fiorirà. Il fico è Israele. Israele ha lasciato di essere nazione dal 70 d.C. e è tornato a 1948. Però tecnicamente 1948 non è fiorito Israele, perché non c'era ancora Gerusalemme. Gerusalemme arriva in 1967. Non esiste Israele senza Gerusalemme. Le profezie bibliche che cadranno in Israele cominciano da Gerusalemme. È il 67 che fiorisce. E lui dice, non passerà di questa generazione. La generazione può essere 40, 70, 80, 100 anni. Ossia, 67 Gesù, o meglio, Israele è tornato. E credimi, spaventatevi, prima di tornare in Israele, i giudei volevano portare loro a Uganda, dopo la seconda guerra mondiale. E sai cosa dicevano gli ebrei? Uganda ci sono dei belli fiumi, ma non c'è il Giordano che Dio ha aperto. Uganda ci sono dei belli monti, ma non c'è il monte al quale è caduto il fuoco. Noi vogliamo tornare a casa. Quello che tu vedi di Israele oggi, quello pezzettino lì, in verità, tutto intorno era di Israele, comprato da Davide e dato a Abramo. Per una trappola fatta nella ONU, hanno dato un pezzettino. Sai cosa è quello pezzettino? I balconi di quello che dovrebbe essere Israele. È il giardinino di quello che dovrebbe essere. Ma ha cominciato a fiorire e dare frutto. Alziamo in piedi per pregare. Prossimo mercoledì andiamo più avanti per capire alcune cose, alcuni segni, alcune cose a rispetto del rapito, tribolazione. E guarda, io voglio pregare insieme a te. Preghiamo per almeno qualche minuto. Perché la idea che Paolo dà è vegliate e pregate. La idea che Gesù dà è che 10 avevano lo Spirito, ma 5 stava già spendendo. Allora, io non voglio che noi come chiesa abbiamo qua un gruppo che sta acceso e l'altro che si sta spendendo. Pregheremo tutti i mercoledì dopo la predica, perché noi come chiesa Ravenna possiamo essere 100% saggi. Un alleluia. Chiudi i tuoi occhi e preghiamo. Prega il Signore, ravviva la mia fede. Ravviva la mia fede, Signore. Togli la tristezza, l'angoscia, la ferita, il trauma. Togli dentro di me queste cose, Signore. Io non voglio fare parte, Signore, di quelli che si svieranno, si odieranno, litigheranno, si tradiranno. Prega il Signore perché tolga del tuo cuore qualsiasi sentimento che è venuto per poter ingannarti. La Bibbia dice, molti saranno ingannati, molti saranno sedotti, molti saranno ignoranti, ignoreranno.
Preghi, Signore, perché noi come Chiesa possiamo ravvivare questa fiamma del risveglio, ravvivare questa fiamma dell'Apocalisse. L'Apocalisse non è la fine, ma la rivelazione del piano completo del Dio Padre, di restaurare la terra, di restaurare il mondo, di vincere per sempre Satana, di aprigionare Satana, di finire per sempre con il peccato. La croce è stata la salvezza per il mondo, ma il principe del mondo è ancora Satana. Il mondo è già del maligno, e questo finirà soltanto con l'adempimento dell'Apocalisse. Signore, che possiamo essere più credenti, che possiamo ravvivare la nostra vita di preghiera, di comunione, di parola, di digiuno, che possiamo essere vigilanti, che possiamo essere saggi, Signore, perché il Signore userà persone per dire: lo sposo sta arrivando e forse non ci sarà tempo per me di poter prendere l'olio. Allora, prima che questa profezia cominci a gridare dai quattro angoli di questa terra: dammi, Signore, questo olio per ravvivare la fiamma che c'è in me. Preghiamo, Chiesa, prega il Signore. Io ho detto: Signore, voglio che dopo questo studio di Apocalisse noi possiamo vivere un ravvivare mai vissuto in questa Chiesa. E questo ravvivare non è perché vogliamo che la gente si converta, ma è perché vogliamo un giorno essere in un incontro fenomenale con Cristo. Vogliamo evitare il dolore. Vogliamo evitare il dolore. Padre, io prego per ogni persona che mi ascolta. Un giorno, Padre, viveremo questa realtà, questo evento fenomenale. Io voglio, Padre, un ravvivamento. Perché la tua parola dice: badate a voi stessi perché i vostri cuori non siano intorpiditi di stravizio, di ubriachezza, delle ansiose preoccupazioni di questa vita, e quel giorno non vi venga addosso all'improvviso come un laccio. Che nessuno sia preso come un laccio qua, Signore, dall'improvviso. Padre, eu voglio essere un pastore, un profeta, un apostolo, un evangelista, un maestro per questa Chiesa, per insegnare, per profetizzare, per curare, per mettere fondamenti, Signore, e per portare nuova anima per Cristo. Benedica, Padre, questa Chiesa. Benedica questo popolo. Dammi la saggezza per essere una voce profetica e portare la Chiesa a un ravvivare di fede. Noi vogliamo, Padre, dire come dice Paolo a Corinzi: Maranata, ora vieni, Signore Gesù. Come dice la tua parola, Apocalisse 22, 21. E la sposa dice: ora vieni, Signore. Signore, noi non stiamo aspettando una soluzione per questo mondo, perché questo mondo peggiorerà. Noi stiamo aspettando l'incontro fenomenale nell'aria, al quale entreremo nel grande evento delle nozze dell'agnello, e un giorno torneremo in questa terra. Lì arriverà la soluzione, e quella soluzione sarà per cambiare per sempre l'umanità. Signore, io voglio profetizzare che noi entreremo in una nuova stagione profetica, spirituale e di saggezza per vivere nella pienezza dello Spirito Santo. Che l'amore di Dio, la grazia del Signore, la consolazione dello Spirito Santo sia con tutti quelli che mi ascoltano qui presenti e online. In nome di Gesù, amen, amen. Dio ti benedica e preparati. Benvenuti, è arrivato l'Apocalisse. È la introduzione della introduzione, perché ancora studieremo tante cose buone per edificare la nostra fede. Pace a tutti, ci vediamo domenica. Saluto tuo fratello con la pace del Signore.